Nella vita di Sant'Alberto si legge che condizione necessaria per l'accettazione da parte sua dell'Episcopato a Monte Corvino fosse la ricostruzione della Chiesa Cattedrale. In questo quarto giorno della novena vogliamo unirci tutti in preghiera per la Chiesa, per il nostro Papa Francesco, per il nostro Vescovo Giuseppe, per tutti i sacerdoti, i religiosi e i consacrati, perché possano sempre donare la loro quotidianità per l'edificazione del Regno di Dio. O glorioso Sant'Alberto, voi appena nato nel piccolo paese di Planisio, deste segni non dubbi di quella grande pietà, la quale a suo tempo vi avrebbe reso insigne nella Chiesa di Dio, mostrando doversi così ogni anima, fin dall'alba della sua vita, dedicare a Dio suo Creatore. De a noi, vostri prediletti, una parte almeno di quella pietà che vi fece sì caro a Dio, impetrateci. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi di soli 5 anni foste condotto da vostro padre nella vicina città di Montecorvino, conculcando ogni trastullo infantile, e palesaste immenso affetto e riverenza solo per la casa di Dio. Vi preghiamo di ottenerci dal Signore di farci avere grandissima stima e religiosa riverenza per le chiese, che sono luoghi consacrati alle preghiere. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi in tenerissima età foste così posseduto dallo spirito di orazione che soltanto la preghiera formava le delizie e l'unica contentezza dell'anima vostra. Vi preghiamo di ottenerci amore ferventissimo alla preghiera, affinché questo sia il balsamo alle anime nostre e nelle amarezze della nostra vita. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi da fanciullo amaste così la penitenza e così la praticaste in tutta la vostra vita da rimanere cieco di ambedue gli occhi per il continuo pianto. Vi preghiamo, illustre nostro protettore, di ottenerci da Dio la grazia di piangere i nostri peccati con lacrime di una sincera penitenza, onde così disarmiamo la divina giustizia provocata a sdegno per le nostre mancanze. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro
nostro grande protettore, del pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi eletto vescovo della città di Montecorvino, faceste generosamente ogni sforzo per tenervi lontano da quella dignità alla quale vi innalzarono i vostri altissimi meriti e la voce unanime della diocesi intera. Otteneteci, o gran santo, un generoso distacco dagli onori terreni e amore grandissimo alla santa umiltà di cui voi ci deste un esempio così bello. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi dopo esservi impegnato a tenervi lontano dagli onori del vescovado, quando vedeste i segni non dubbi della volontà divina, vi sottometteste immediatamente alle disposizioni del cielo. Impetrateci, o gran santo, da Dio la grazia di fare in ogni casa la volontà di Dio, essendo solo allora l'anima nella via della salvezza. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, poiché il vostro nome è appena invocato, liberò miracolosamente un infelice da una durissima prigione e dalle catene con cui lo teneva vinto Guglielmo, conte di Rotello, liberate, o gran santo, con la vostra intercessione le anime nostre dai lacci del demonio e delle carceri dell'inferno, da noi tante volte meritati per i nostri peccati. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi con longanime pazienza tolleraste tutte le tribolazioni e i tormenti che vi fecero soffrire i vostri nemici e con eroica carità pregaste per essi. Otteneteci dal Signore, o gran santo, la pazienza nei travagli e vero amore per chi ci fa soffrire ingiustamente e ci perseguita. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore del tuo popolo fede. O glorioso Sant'Alberto, voi dopo una lunga carriera, consumata tutta per l'onore di Dio e per la salvezza delle anime, chiudeste gli occhi al sonno della morte nel bacio del Signore. Vi preghiamo, o gran santo, di ottenerci da Dio
il dono della perseveranza, affinché le anime nostre spirino tra le braccia di Gesù e di Maria e vengano in cielo a godere Dio per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Glorioso Sant'Alberto, nostro grande protettore, de pietoso accendi il cuore. Preghiera a Sant'Alberto. Inclito e glorioso Sant'Alberto, il Dio volle costituirvi nostro avvocato e nostro speciale protettore, perché noi, nelle nostre necessità spirituali e temporali della vita, trovassimo in voi la nostra difesa e il nostro sostegno. Noi dunque a voi ricorriamo, o Gran Santo, fiduciosi che voi vi adopererete presso Dio per ottenerci quelle grazie delle quali maggiormente sentiamo la necessità e il bisogno. Otteneteci da Gesù il perdono dei nostri peccati, per mezzo dei quali abbiamo contristato l'amabilissimo suo cuore, ed impetraci le grazie per piangerli con lacrime di vero e sincero pentimento. Fate ancora, o Gran Santo, che sia sempre umbertoso il raccolto delle nostre campagne e che prosperino sempre tutte le nostre industrie. Custoditeci nell'anima e nel corpo e soprattutto rendeteci propizi a Maria Santissima, alla quale fiduciosamente ricorriamo e diciamo: Salve, o Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra salve. A te ricorriamo, noi esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del seno tuo. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Prega per noi, o Sant'Alberto, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, che ti sei degnato di fare del tuo beato confessore vescovo Alberto un esempio di mirabile penitenza e di esimia pazienza, concedi a noi, ti preghiamo, che con l'aiuto dei suoi meriti e con la mortificazione del corpo possiamo più facilmente giungere al premio celeste, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. Per intercessione di Sant'Alberto, vescovo di Montecorvino e patrono nostro, vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita, nel nome di Gesù e sull'esempio di Sant'Alberto. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio.